si ok questo l'ho fatto un sacco di volte terreno top di gamma adesso iniziamo a sbocciare no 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 ah buon no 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 oh oh ok oh oh cavallo no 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 a presto sì sì talmente gonfio che vado proprio minimo gas questa la guidi molto bene quando c'è la pressione giusta ma così va bene così su una gomma di enduro si sta vai